Sandra! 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 Mostro! Mostriccino! Mostro! Mostro, me lo levi il collare! Sandra! Sandra! Ahahahah! Pronto! E' così, siamo pronti? Vi aspettavo, maestro. Sandra! Sandra! E' sempre piu' debole. Occorre subito il trappianto. Ma prima si deve elettriciare. Occupatene subito. Io vado da Stevens, perchè non sospetti di nulla. Sandra, che cosa mi vuoi fare? Non temere. Non ti farò soffrire. Grazie. Presto, invece che basso e grasso, sarai grande e alto. E pieno di forza. E poi non potrai mai invecchiare. Diventerai eterno. Oh, Sandra! Mi ami ancora? Ma come riuscirai a fare tutto questo? Con una operazioncella. Prendo il tuo cervello e lo metto a lui. Mi prendi il cervello e lo metti a lui? Già. Sai fare i giochi di prestige, eh? Gianni!